Tecnicamente io potrei scendere qua e sfruttare il fuoco per ammazzare Basuso, sono abbastanza sicuro di ciò Ah, potevo prendere anche meno danno, volendo Eh, quanto bordello fai? Eh, cosa mi ha preso? Fillamme ha preso? Ah, ma guarda, ma guarda la rage di quell'arma Ma stai scherzando? Ma che ti salta in mente? Ma stai scherzando? Basuso OP Va bene ragazzi, Basuso era veramente una gran pugnetta, detto la bolognese Tutte armature vuote, c'è della lore in questa vuotezza Eh? Non ci dovevo neanche provare Ah, quindi torna ad esserci Basuso, ma io non ho intenzione di combatterlo ancora, Basuso Eh, vabbè, ma lui sì, lui ce l'ha con me, lui vuole proprio il mio... Ma smettila, ma fin qua arriva Basuso non mi lasci stare, veramente? Non puoi arrivare fino qua Cazzo, arriva fino qua Eppure fino qua Prende danno? Poca roba Ah, lo prendo io col fuoco magari E vediamo chi c'è qua Ok, abbiamo sbloccato qualcosa Una shortcut Stamina Ah, non è entrato il backstab Ma stiamo scherzando Ma muori Ok, ho capito dove siamo No, perché ci sono quattro cani? Ma stiamo scherzando? Perché quattro cani? Non mi ricordavo un posto così con quattro cani Qua c'è un nemico No, non c'è più Dov'è? È scomparso? Il cazzo è scomparso Ma sei ancora in vita? Ma quanti HP hanno? È che io faccio poco male Questo è il discorso Adesso li riammazzo con l'elevatore Meno male che era qua Sennò facevo un bel volo GG Però possiamo sempre usufruire Dell'attacco dall'alto Veramente volevo aprirti la guardia Cosa facciamo? Giochiamo? Cosa? Eh, che cos'è? Sei stato un degno avversario Bam Va bene, questo con la spada Mi preoccupa già meno Vabbè, non mi attacca GG E te sei morto Tipo male Ma cos'è? Volevo fare un parry Maledizione il danno E maledizione anche al parziale Ma dai Fin qua arrivi Sono stato totalmente passivo Ma adesso io Io questa qua l'ammazzo ragazzi Non capite Ma che denti hai poi? Ma dai Ma io dico Ma mi lasci stare Adesso te ti pullo Ah, si può fare in corsa? Ma perché sono parziali? Perché? Maledetto chi ha inventato I parry parziali Non è vero Non è vero Non è successo Non è successo mai Bella Mi sto un po' abituando Dai È come una danza Dai però Per favore Muori GG Ah ok Si può fare Si può fare Il backstab Il backstab Anche con lo scudo alzato Ah la stamina Me ne toglie un casino Maledizione Wow Fantastico Questo qui con la lancia Mi dà veramente Dei gran problemi E io ci provo Ma dai GG Vieni bello De casa Sto giro Te sdrumo Ok Mi scordo questo Questo fondo Non pensavo facesse Un altro hit subito Vieni bello De casa Sto giro Te sdrumo Allora Dato che si può fare Backstab Tenendo su Lo scudo Cosa sto facendo Voglio fare Parry Quando non posso E muorici male Raga io voglio riprovare Quello là Non me ne frega niente Sarà forse di livello Troppo alto Ma suppongo che qua davanti Ci sia un boss Quindi voglio ammazzarlo Tanto qua ce n'è un altro Che fa la ronda Da questa parte Ma non viene Fino qua Abbiamo visto Proviamoci Creperemo tipo male Perfetto Ma vaffanculo Va Facciamo un'ultima prova Contro il nostro amico Là Quello Incazzatissimo Se ci arriviamo vivi Perché Dubito Inizio veramente a dubitare Vieni qua Perfetto Attenzione Io so Io purtroppo so Ragazzi Io purtroppo so Perché Ho visto un filmato Penso fu proprio In un trailer Nulla di che O cosa è stato Allora Ho veramente l'idea Che questo sia Praticamente impossibile Da fare E perché mi imbroglio Con i comandi Con la modalità Piuttosto che il perry Quindi io direi di fare Direi stare così Sfruttiamo questa modalità Particolare Ah Cerchiamo anche di fare Un'altra cosa Che non c'è riuscita mai Sarebbe gradito Ogni tanto Un per Un backstab Vabbè Si stanna Finchè si stanna Va bene Ok Perfetto Io penso Sia fattibile Dai Pezzo di merda Questo ci shotta Raga Pezzo di merda Sarebbe gradito Un backstab Ho detto Ma sta Ristorando gli hp Comunque Sarebbe intelligente Anche aspettare Sarebbe intelligente Anche aspettare Che gli passi Esatto Vai Fallo Fallo Caricati l'arma Ma mi sembra Che abbia Un regen Ragazzi Che bello Gemma raffinata E' una delle sorelle Non è vero Piccola bandiera di Lotrik Sollevalo presso il cancello Per farti portare via Ma Ok Va bene Sì Quindi è per rezonare Dai Questo è il patto Delle sentinelle del blu Ok Sei carino Te ne do atto Nel culo proprio Ma come mi hai preso Bugiardo Dovrei stargli un po' lontano Perché vedo che mi sta congelando Non mi aspetto Un hit così veloce Da parte di una Creatura così grande Cosa fa? Wow Ma dove siamo finiti? E' sempre un soul Cosa fa? Cosa fa? Fantastico Coraggio Coraggio Cosa mi ha preso? Wow Ah non posso più curarmi Va bene ragazzi Questo Lo facciamo Non è così difficile Eh mi ha hitato un attimo In una maniera Che non mi aspettavo E quindi vedremo Devo fare attenzione La prima fase E' veramente facilissima La seconda Bisogna stare un attimo Più attenti Senti Perché è hitato dall'altra parte Stupido Vieni Vieni Katana di fuoco Prendiamo le nostre anime Anche se non è che servano tanto Nella prima fase Cercherò di hitarlo solo con l'arma a una mano Anzi ho appena cambiato idea Era comodo adesso hitarlo così Non capisco cosa fai Dai vieni qua Perfetto Perfetto Abbiamo schivato tutto fino ad ora Cosa fai? Ok Schivato tutto Ok Ok mi devo ricordare Che fa questa carica assurda No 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 Perfetto dai E' facile schivarla questa cosa Vediamo il danno che gli fa Pochissimo Pochissimo Non ha senso utilizzare le bombe Mi curo Merda Panicroll Panicroll Totale Ok Non ci ho preso Perfetto Non ci ho preso Ok Abbiamo schivato questa carica Merda No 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 Eh bisogna attaccarlo ora Cosa aspettiamo Cosa aspettiamo Perché la musica si è interrotta? Mi distrae Maledetto gioco che mi distrae e basta Oh L'ho ucciso? Stai a terra allora Ma non mi ero neanche accorto davvero Non dicevo a te spirito Aveva pochi HP in fin dei conti Pensavo peggio Pensavo che avrei fatto più fatica Nel prossimo episodio di Dark Souls 3 Sì ma mi sto curando troppo In questa tangente E non male che ne abbiamo una in più Ma per favore Ma per favore No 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 Tengo la freccia no Per favore qualcuno crepi Mamma mia come schiva il mondo Non è vero Mi è arrivata anche una freccia E muore E muore così Come mettete che muoio Sono ancora in vita Come faccio ad essere ancora in vita? Mi arriverà una freccia nella schiena Oh merda Lo sento alle spalle Non è mai bello sentirlo alle spalle Cosa mi è arrivato? Cosa mi è arrivato?